C'è sempre un problema, 4, 3, 2, 1, 50 destri, al ponte sinistra, 4 meno, subito destra, 3 tieni, in ritarda sinistra, 3 meno tieni e no, via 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 via, 3 meno tieni e no, in destra, 4 vai sale, 30, sinistra, 5, 50, sacrifica, sinistra, 4, non si vede sudosso, subito a rail, sinistra, 3 meno no, in destra, 3, 50, scende, spiazzo destra, 5 per destra, 4 meno sudosso, subito attenzione, destra, 3, sporca, 30, destra, 3, corta piena, in ritarda, sacrifica, destra, 2, a rail, tieni, chiude e no, 30 al muro, sinistra, 3, no lunga, E ritarda, destra, 3 lunga, tieni, 3 lunga, tieni, in sinistra, 3 lunga, tieni, 20, chiude a fine sporca, subito attenzione, destra, 2, tieni, che ora vai, 2, tieni, 30, sacrifica, sinistra, 3, tieni, in subito a destra, 3, tieni, 80 sale, sacrifica, destra, 3, tieni, subito a sinistra, 3, vai, 30 destri, Albero, destra, 4, vai, 50, sacrifica, destra, 3, tieni molto, subito a sinistra, 2, tieni e chiude, per sporco, sinistra, 2, tieni, no, chiude, occhio qui, eh, in destra, 3, vai, sporca, sacrifica a destra, 2, tieni, chiude, subito a sinistra, 2, tieni, in destra, 3, vai, per destra, 3, tieni, in sinistra, 2, che chiude, 2, chiude, in destra, 2, lunga, tieni, no, 30, via, Sinistra, 3, vai, molta attenzione, brutta, destra, 2, chiude, subito, sinistra, 2, lunga, no, tieni, piano qui che è bagnato, in destra, 3, vai, 3, vai, in sinistra, 3, stringe molto, 30, ritarda molto, sinistra, 2, tieni, no, 2, tieni, no, in destra, 3, vai, in sinistra, 5, bravo, 30, sinistri, ritarda poco, destra, 3, 30, sconnesso, ritarda molto, sacrifica, sinistra, 3, tieni, 56, Salle, paletto, destra, 2, tieni, meglio di 4, 50, destra, 4, meno, subito, brutta al palo, sinistra, 2, chiude, 80, destra, 4, meno, 50, addosso, stai a sinistra, attenzione, ringhiera, destra, 3, lunga, tieni, fino alla casa, 3, lunga, tieni, fino alla casa, e destra, 3, vai, subito, sinistra, destra, 3, meno, tieni, sì, poco, per ritarda molto, sinistra, 3, tieni, 50, destra, vuoto, sinistra, 3, meno, tieni tutto, 3, meno, tieni tutto, per, via, sinistra, 3, vai, 30, destra, ritarda, sinistra, 2, gira, sale, via, 2, gira, sale, 30, destra, ritarda, albero, tornate a destra, chiude, in sinistra, 3, vai, 50, muro, addosso, subito, destra, 2, 30, sacrifica, sinistra, 3, lunga, tieni, no, 3, lunga, tieni, no, 80, via, marcia, scicana, via, sinistra, in destra, 5, vai, via, in sinistra, 5, 100, destri, sale, stacca, inversione, sinistra, inizio, discesa, destra, 4, vai, e destra, 2, tieni, 2, tieni, 30, muoretto, sinistra, 2, chiude, tieni, in destra, 3, in sacrifica, c'è, no, sinistro, in subito, destra, 2, tieni, in subito, sinistra, 2, lunga, gira, tutto, tieni, corda, eh, in destra, 3, meno, per, destra, 2, tieni, chiude, fine, 2, tieni, chiude, fine, sinistra, 2, tieni, vai, per, ritarda, tornate a destra, largo, gira, scende, in sinistra, 3, vai, in sacrifica, destra, 3, meno, tieni, sinistra, 3, meno, tieni, vai, meglio di 6, Per destra, 3, meno, lunga, tieni, subito, sacrifica, sinistra, 3, meno, tieni, 3, meno, tieni, in destra, 3, meno, lascia, subito, no, lascia, subito, questa, 30, destra, via, 3, tieni, no, subito, sinistra, 2, tieni, di seconda, in sinistra, 5, 30, via, andiamo, ritarda, sacrifica, destra, 3, meno, chiude, a fine, subito, attenzione, sinistra, 2, tieni, per destra, 3, chiude, al palo, 3, meno, in ritarda, sinistra, 3, vai, in ritarda, poco, destra 3, meno, tieni e chiude, subito scivola, sinistra 2, tieni, 50, palo e via, sinistra 3, meno, tieni, in destra 3, chiude 2, lunga, gira e tieni, vai ancora, e prova, gira e tieni, in sinistra 3, meno, tieni, chiude 2, a fine, in attenzione, destra 2, lascia, in sinistra 3, lunga, vai, e molta attenzione, ritarda, destra 2, gira, tieni e chiude, subito scivola, tornata a sinistra, chiude, scende, 50 destri, rail, ritarda, sinistra 2, lunga, tieni e vai, 2, lunga, tieni e vai, in sinistra 3, lunga, vai, subito attenzione, ritarda poco, scivola, tornata a destra, lungo, gira e chiude, 80 sinistri, fine.